video di oggi ti porterò con me a fare un giro in Valresia. Siamo scappati un po' dal caldo e dall'afa e abbiamo deciso di venire in Valresia, salire fino al bivacco, al Costantini, dove dormiremo e domani saliremo sulla Baba Grande per vedere l'alba. Fa caldino anche qui, c'è abbastanza afa e adesso un'oretta circa e raggiungeremo il bivacco Costantini attraverso il CAI 731. Ci vediamo su. Allora, dopo un'ora e un quarto siamo arrivati al bivacco. È stato abbastanza faticoso, è umido, una cosa veramente assurda. Guardate la valle, non si vede praticamente. Questo è il bivacco Costantini. Facciamo un giro all'interno. Qua ci sono le brande, qualche sgabello. Vabbè, qua abbiamo portato noi un po' di roba, se no c'è anche qualche piccolo genere di prima necessità. Bene, adesso io vi saluto, vi lascerò qualche immagine, qualche foto della serata e ci rivediamo domani mattina per l'alba. A domani! Buongiornissimo, sono le 3:54 e siamo pronti per partire. In un'oretta saremo in cima, fuori è completamente buio. Dopo un'oretta siamo arrivati in cima. Questa è la cima della Baba e adesso tra un quarto d'ora sorgerà il sole. Bene, dopo aver visto l'alba adesso torniamo giù al ricovero dove facciamo colazione, poi pensavamo di fare un salto fino sul Monte Guarda, questo qua sotto, questo è il Monte Guarda, dove passeremo attraverso quel sentiero, arriveremo sul Monte Guarda e poi torneremo là sotto, quella è Malgacot e la macchina noi ce l'abbiamo lì nel bosco. Adesso parto che i miei amici sono già giù e mi lasciano qua. Bene, abbiamo preso tutto, chiuso il bivacco e adesso partiamo in direzione del Monte Guarda. Il tempo è migliorato, si è aperto, non ci sono più nuvole, quindi facciamo un passaggio fino sulla cima del Monte Guarda e poi torniamo giù a valle.
sul monte Guarda. Sono le 8 e è ancora abbastanza sopportabile il caldo, anche se c'è tantissima foschia. Peccato, perché qua il monte Guarda divide la Val Resia, questa, con la valle dell'Isonzo. Quello sotto che si vede, questo è l'Isonzo, sotto c'è il paese di Zaga e questa catena divide appunto l'Italia con la Slovenia. Ed era un punto abbastanza importante durante la prima guerra mondiale, c'erano dei trinceramenti italiani e anche il monte Guarda è stato conquistato a seguito della disfatta di Caporetto. Caporetto è lungo l'Isonzo, nella nebbia non si vede qua. Ecco, quello è il monte Stoll, alla fine della dorsale sotto c'è Caporetto. Bene, allora siamo quasi a Casera Acot, adesso ancora una decina di minuti e torniamo alla macchina. Io spero che questa avventura ti sia piaciuta, se così fosse ti invito a lasciare un like sotto al video e magari lasciami anche un commento. Io ti ringrazio per aver seguito questo video e ci vediamo alla prossima. Ciao!